Tre insegnamenti che mi ha dato la lingua inglese. Numero uno, mi ha insegnato ad essere concisa e ad andare sempre dietro al punto. L'italiano infatti è una lingua bellissima, ma a volte troppo complicata. Numero due, mi ha insegnato ad essere grata e riconoscente. In inglese infatti parole come sorry or thanks vengono utilizzate tantissimo, molto più che in italiano. Numero tre, mi ha insegnato l'arte della pazienza. Infatti, per poter riuscire ad emettere determinati suoni, ho dovuto esercitarmi tante, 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 tante volte. E a te cosa hai insegnato?